Ciao ragazzi, per questo nuovo video vi ricordo di lasciare almeno due like Oggi vorrò vedere un video che mi ha consigliato il mio amico Andrea di Fortnite Parodia di Cara Italia Il mio amico Andrea è molto bravo ragazzo, si comporta bene con gli altri Si mette un po' vivace ma non fa niente Un altro video di un video di ragazzone Un altro Aterro, entro a procassa, scar leggendario starà là Mi hanno chillato, mannaggia, se uso le acche o poi i creatori mi Perché non so usare il cecchino, scelgo il pietro legno, ecco il fortino Lui che spara vicino, se prende me è un casino Ma che in volta è questa? Ci vuole una gran mira per colpire la testa Cambiano le safe ma la partita è persa, un nemico qui a sinistra, l'altro è fondo a destra Dritto per la mia strada, meglio di niente, mal che vada Vabbè, tu aspetta dentro casa, se puoi spari a caso, lui uccide pure a me Mi dici non lo bevo? Ma io non ci credo, mica sono scemo C'è che la base è chiusa ed è rimasta di legno come il medioevo Di pozione si abusa, carafe da bevuta e tutti quanti aiuta Senza il trasporto, evitando la caduta Io mi sento fortunato, alla fine del giorno Quando sono fortunato, è la fine del mondo C'è solo un razzo è rimasto Un razzo fatto è vasto Premo un tasto Qui un ruolo nessuno è rimasto Oh e oh, quando il gioco mi chiama Oh e oh, tastiera e mouse e son qua Oh e oh, mi dice troppo da fare Oh e oh, ombrella sono già là Oh e oh, quando mi dicono attacca Oh e oh, rispondo uso la jam Oh e oh, io ti bibicero Fortnite Oh e oh, alzo le mura la tram Io mi sento fortunato, alla fine del giorno Quando sono fortunato, è la fine del mondo C'è solo un razzo è rimasto Un razzo fatto è vasto Premo un tasto Qui un ruolo nessuno è rimasto Oh e oh, quando il gioco mi chiama Oh e oh, tastiera e mouse e son qua Oh e oh, mi dice troppo da fare Oh e oh, ombrella sono già là Oh e oh, quando mi dicono attacca Oh e oh, rispondo uso la jam Oh e oh, io ti bibicero Fortnite Oh e oh, alzo le mura la tram Ciao bella raga, questo video è qui Io sono capire l'italiano due volte di consecutive Perché di Muay Thai Almeno a questo video lasciate almeno Almeno Quattro like Almeno dai Oggi faccio sentire un'altra parodia Che è questa qui Che è sempre il mio amico Andrea Ma l'ha detto questo sito Che è molto ragazzo, molto bravo Andrea ha esperienza molta Poi al computer sono andato a casa sua E al computer ne ho fatto vedere No, a scuola Stavate noi abbiamo acceso il computer Abbiamo visto queste canzoni qui Parodia di Fortnite E ecco E comincio con il video Policensura Sì no no un attimo Guarda mi esce la canzone Ora non mi dispiace se tu mi salverai Ehi, basti sul fortino Col ceppino in mano Guardando il mio compagno Che non arriva mai Io voglio lo scar Lo scar A uccidermi non sarà una bomba Ehi, non ho armi Dice tieniti il mio pompa Ehi, ho trovato i due Nella mia prima cassa Pusho ora no Stai attento là A Nord-Ovest Cavaliere nero con lo scar Mamma mia sta rovinati Guarda quanto scioppa Esco dalle porte Che ho solamente la mazza Trovo un lanciarazzi Segui me Mi faccio saltare Due o tre No Sparo nella stanza del motel Cadono e muoio tutti C'era un ragazzo che come me Amava il ninja e le sue kin Buttava giù tutti i team boom baby E io che scrollo come fa L'Oscar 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 La cerchiamo nelle casse anche di là Siamo scesi tutti quanti i capi del bar Apri una casa Madonna che va Ora puro rorare tanto Stai che per dialogo Ora non mi dispiace Se tu mi salverai Ehi, resti sul fortino Col cecchino in mano Guardando il mio compagno Che non arriva mai Io voglio L'Oscar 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 Io voglio L'Oscar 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 Ehi, ehi, ehi È arrivata l'ora Ya, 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 ya Io ti seguo ovunque Ok, ok Lo sto intendo troppo Con lui due minuti E lo vedo morto Ti sparo su Con lo giuro che va giù Mi spara alle spalle L'infame sei tu Cambio la mia arma Con quella più blu L'importante è che al mio effetto Ci sei tu Ehi, ehi Uh, uh La differenza tra me e te Che c'è Tu, tu Non sarà mai come me Adesso vinciamo Lo faccio per te Non ho ancora sentito Dile grazie L'Oscar L'Oscar La cerchiamo nelle casse Anche di là Eh, questo video Lo caricherò Non so Domani Perché Problemi di rete Non è problemi di rete Lo caricherò Il 20 marzo Perché Io sto connesso Con le rute Che fa di mia nonna Ma non sta andando Molto bene Quindi Se ci riesco Lo scarico pure Stasera Lo carico Però Non ci credo Io mangio le mie Con cancelle a pomodoro Cominciamo di nuovo Questa parodia Che è un po' Caro Via Siamo scesi Tutti quanti A Blitett Apro una cassa Madonna che va Ora puoi pure Arrare Tanto sai che perdiamo Ora non mi dispiace Se tu mi salverai Ehi Tessi sul portino Col cerchino In mano Guardando il mio compagno Che non arriva mai Io voglio lo scar Lo scar Lo scar Lo scar Io voglio lo scar Lo scar Lo scar Lo scar Io voglio lo scar Ciao Bella raga Per questo nuovo video Vi ricordo Che a me non lasciare Almeno 5 like 5 o 4 like Quanto volete Però basta Che Pollici in su E scrivete al mio canale Tengo la campanella Ed è fatta Ciao bella raga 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 Andrei amici miei Andrea Maria Elena Stefano Noemi Ciao Se volete Se volete Essere Nominati Nei video Scrivetelo giù Nei commenti Ma io in questo canale Non voglio Cattivi Voglio solamente Quelli bravi Quelli cattivi Non posso vedere Manco Come mi chiamo Perché Non ottengo Niente Ciao raga Wow Ciao raga Ciao raga Ciao raga